La prima grande ondata di maltempo autunnale è ormai alle spalle, con l'ingrossamento dei numerosi fiumi e corsi d'acqua, il loro scarico in mare. Proprio attorno a mezzanotte la piana del Brenta è transitata nei pressi di Punta Gorzone, dove erano state preventivamente evacuate 15 abitazioni. È quindi il momento di contare i danni e fare i raffronti. L'unità di crisi, attivata dalla Regione Veneto per fronteggiare le situazioni di emergenza, ha elaborato una serie di tabelle di confronto tra l'evento di questi giorni e quelli più rilevanti, sempre della durata di 72 ore, che si sono succedute negli anni. La statistica è chiara. L'ondata di maltempo che ha colpito il Veneto è stata quantomeno a livello di quelle devastanti che l'hanno preceduta, ovvero 1966 e 2010 in primis, con punte massime di accumuli d'acqua al suolo superiori anche al terribile 1966. La tempesta perfetta, come l'ha definita fin dalla lettura dei primi modelli previsionali il presidente della giunta regionale Zaia. Lo si evince dai dati storici sulle quantità di acqua cadute nel corso dei precedenti eventi calamitosi, confrontati con quelle registrate il 27, 28 e 29 ottobre 2018. In questo evento la montagna è stata la più colpita, tanto che la stazione di rilevamento di Soffranco, in provincia di Belluno, con 667,4 mm d'acqua caduti per metro quadro, ha superato il Cansiglio, dove nel 1966, 4, 5 e 6 novembre, ne furono registrati 608. Le punte massime dell'alluvione del 2010, 31 ottobre, 1 e 2 novembre, si fermarono ai 587,2 di Serena del Grappa. Livelli inferiori ai massimi registrati negli scorsi 3 giorni si registrarono anche negli eventi del 1926, 1953, 1960, 1988. Questo, nota l'unità di crisi regionale, per far comprendere come solo le centinaia di opere realizzate dal 2010 a oggi, la precisione dei modelli previsionali utilizzati e l'uso sapiente delle casse di laminazione naturali e artificiali in Trentino, in Friuli, Venezia Giulia e in Veneto abbiano consentito di evitare situazioni e danni peggiori anche in attesa delle future perturbazioni e precipitazioni. L'edificio comunale di via Alga 16 a Sottomarina, più volte al centro delle cronache cittadine per litigi e malversazioni da parte di alcuni residenti inseriti nel piano di edilizia popolare, verrà presto messo in manutenzione straordinaria con una nuova copertura del tetto per risolvere l'attuale situazione di degrado. I fondi per la sistemazione del condominio, ammontanti a circa 40.000 euro, sono di matrice regionale e sono stati concessi con decreto del settembre 2017. L'impresa appaltatrice sarà la Restauri San Marco con sede a Sottomarina. I lavori andranno eseguiti entro l'anno in corso. La festa per San Martino a Sottomarina non dura mai solo 11 novembre, giornata dedicata al patrono. Da anni Campo Cannoni è consacrato alle giostre ambulanti che occupano lo spazio plateatico, pagando un congruo incasso al comune per sostare ben prima e ben dopo la ricorrenza. Anche quest'anno un'ordinanza del dirigente di polizia locale fa scattare il divieto di sosta con rimozione forzata da lunedì 5 a lunedì 19 novembre. 2 settimane durante le quali i residenti e coloro che hanno pagato l'abbonamento del parcheggio si vedranno privati della possibilità di lasciare là l'automobile. Il divieto si estende nel tratto di strada a nord del parcheggio, ovvero quello che collega via San Marco con viale Padova, mentre sarà autorizzata la sosta gratuita in piazza Europa nello stesso periodo, salvo il sabato mattina dalle ore 6:30 alle 14 per lo svolgersi del Farmer Market. La richiesta di utilizzare piazza Europa era arrivata già 2 anni fa ai tavoli comunali da parte degli stessi residenti abbonati. Anche quest'anno tornano i 2 appuntamenti Chioggiotti con spettacoli di mistero, la rassegna regionale di eventi nel periodo delle feste di inizio novembre. Questa sera l'associazione La Bricola darà vita a una passeggiata notturna lungo le calli del centro storico, accompagnata dalla recitazione di leggende e racconti misteriosi. Il ritrovo sarà al Refugium Peccatorum, nei giardini del Duomo, alle ore 20:45. La partecipazione è gratuita, ma la prenotazione obbligatoria alla sede della Proloco,
in calle Felice Cavallotti 410 o via mail all'indirizzo prenotazioni@prolocochioggia.org. Il secondo incontro sarà sabato 10 novembre, con la ormai tradizionale visita in barca alla Valle dei Sette Morti, luogo di una ben nota leggenda popolare legata al giorno dedicato ai defunti. Amici carissimi di Network Azzurra, buongiorno a tutti e bentrovati. Dunque una piccolissima precisazione su quello che è accaduto grosso modo l'altra sera con l'Acqua Alta. Il messaggio del Centro Previsioni Maree era abbastanza eloquente e chiaro per loro, ma un pochino meno per noi evidentemente. Pochissimi hanno capito ciò che realmente è successo. Naturalmente un forte temporale in sede veneziana ha creato un dislivello di pressione molto più basso a Venezia e il cambio di vento che si è orientato sulle nostre zone da sud-sud-ovest ha creato le condizioni per un'anticipazione del picco di marea intorno alle 8-8:10, il quale picco di marea ha raggiunto ovviamente il metro 48 per Venezia e 1,20 m per Chioggia, e tale si è mantenuto per buona parte della serata fino a raggiungere appunto il picco previsto intorno a mezzanotte e 40. Questo ha preservato dunque la città di Chioggia da ulteriori allagamenti grazie al fatto che il Baby Mose ha naturalmente garantito una perfetta performance anche in questo caso. Quindi tutto sommato le previsioni di meteo diciamo del Centro di Marea erano esatte, solo che quel messaggio non si era capito naturalmente fino in fondo. Quindi questo sta a significare quanto veloce è il cambiamento climatico e dei venti, specialmente in condizioni climatiche come queste. Dopodiché possiamo analizzare in pochissime parole ciò che è avvenuto. È stato un ciclone mediterraneo che è diventato molto forte e molto profondo, tant'è che probabilmente ha segnato un record storico come diciamo, ciclone mediterraneo, tant'è che abbiamo trovato livelli pressori di 979 millibar in sede piemontese e della Corsica. Quindi ha dispensato tantissima acqua ovunque, caratterizzando di fatto il profilo sia piovoso e termico della nostra Italia per buona parte appunto degli ultimi 2 giorni. Vi rendo noto che anche i grandi meteorologi non erano in grado di capire cosa stesse succedendo almeno sino a 2 giorni prima dell'evento. Questo sta a vedere quindi quanto ormai il Mediterraneo è diventato una fucina di cambiamenti ovviamente molto insistenti, molto forti, proprio perché il mare è ancora veramente troppo caldo. Questo è un segno del cambiamento climatico che porta a periodi siccitosi molto prolungati e piogge molto forti appunto in pochissimo tempo. La situazione si va naturalmente stabilizzando un po' ovunque, con le piene di fiumi che speriamo nelle prossime ore non arrechino grandi danni nel Veneto, in Friuli e anche in Lombardia, e quindi praticamente la situazione si è conclusa così. Andando avanti con le previsioni vi posso dire che da qui a fine settimana inizia veramente l'autunno così come noi lo conoscevamo, quindi ancora correnti scirocali per buona parte degli ultimi prossimi 4 giorni, avremo un effimero miglioramento tra oggi e parzialmente questa sera, e poi da domani nuovo cambio di programma perché una nuova perturbazione si affaccerà sempre da quella depressione nell'ovest del Mediterraneo e lentamente trasliterà verso est, anche perché esiste ancora un piccolo blocco anticiclonico ad est che frena le perturbazioni. Quindi ancora una volta saranno le stesse regioni, quindi Friuli, Venezia Giulia, Veneto, Trentino e parte della Lombardia e Piemonte, che avranno la maggior parte delle precipitazioni, questo giovedì e anche venerdì. Quindi ancora maltempo giovedì e venerdì, e dopodiché probabilmente un piccolo spazio di sereno tra il prossimo weekend dove tireremo il fiato. Naturalmente quindi la faccia dell'autunno si fa vedere, staremo a vedere come si proporranno i prossimi giorni. Solo il campo termico rimarrà abbastanza elevato perché è ancora sospinto da venti scirocali. Vi auguro quindi una buona giornata e ci sentiamo domani. Ciao a tutti!